Ciao e benvenuto a questo secondo video dedicato al warm up a tempo progressivo, la sfida di quest'estate. Ora faremo lo stesso sistema che abbiamo visto nel video precedente, cioè quello dedicato al warm up binario, ma in chiave ternaria, cioè tutto in terzine o 12 ottavi. La tipologia di sticking che usiamo è la stessa, ci sono alcune variazioni dedicate proprio alla suddivisione ternaria, come per esempio la sesta riga dove c'è un rullo a 6 che nel binario non trovavamo e altri piccoli tricks che ti invito a guardare prima di fare la sfida, ok? Cerca di memorizzare un po' l'esercizio, i punti critici e poi cerca di accelerare, accelerare, accelerare fino a stracciarmi, ok? Adesso io partirò a 80 bpm, sempre incrementando con l'app tempo che ti ho fatto vedere, un bpm ogni 3 secondi e vediamo quanti giri riesco a fare, ok? Cominciamo! 5,ти, ....1,3,4,2,3,4,3,4,1,4,2,3,4,2,4,2,4,2,3,4,2,3,4,2,3,4. attenzione questo giro Ancora quadro Giro Ok, adesso abbiamo visto tutti i tricks Concentriamoci Terza Quarta Secondo giro 116 Due Tre Quattro Uno Due Tre Quattro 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 Terzo giro, 136. Terza, quarta. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Giro. 1, 2, 3, 4. Terza, quarta. Avanti. 154. Terza. Ne faccio un altro. 1, 2, 3, 4. 170. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 3, 4. 1, 3. 1, 3, 4. 1, 3. Il nostro corso gratuito Mi fermo 2,10 Mi sono fermato a 210 Ho fatto 7 giri Per cui adesso tocca a te Scarica il pdf Cliccando nel link qui sotto Sfidami, ok? Portalo su a 220, 230, 240 Non so, fino a dove riesci ad arrivare Non importano le bacchette che usi Non mi importa il pad che usi Ah, perché quello rimbalza più Quello rimbalza meno, le bacchette più leggere Queste sono bacchette da marching band Se uso le 7A vado più veloce Non importa, usa quello che vuoi Basta che mi stracci, ok? Stracciami, fai un giro in più intero E vuol dire aggiungere una decina di punti Almeno, ok? Ci vediamo nel tuo video Ti aspetto quest'estate Dedicala a spaccarti le mani Ciao da Ruggero Buon'estate Ciao da Ruggero Ciao da Ruggero